Buonasera, siamo qui al termine della seconda tappa di Talentis a Cortina. Siamo con Marco Della Bernardina, presidente dei giovani imprenditori Confindustria Veneto. Buonasera e benvenuto. Come è andata questa seconda tappa? Abbiamo appunto poc'anzi ascoltato i pitch delle 5 start-up di questa tappa e è stato eletto anche appunto il vincitore, che è la startup Northern Light. Ecco, che cosa ne pensa insomma delle start-up che abbiamo appunto ascoltato questa sera e anche ovviamente del vincitore? Tanto buonasera, allora tappa molto bella, molto partecipata, quindi siamo molto contenti del risultato che siamo riusciti a ottenere, start-up molto preparate, belle attive, ma del resto Talentis ha un processo di selezione molto accurato, quindi comunque sia tutte le start-up che arrivano qua sono di per sé vincitrici, portano tutte dei bei progetti. Siamo molto soddisfatti anche del vincitore, in un mondo digitale dove tutto sta orientando così, trovare delle start-up che ritornano, come è anche stato detto sul palco, all'atomo, alla produttività, quindi alla manifattura, è sicuramente, quindi questi ragazzi giovani che si ridanno alla manifattura è per noi sicuramente un quid in più, anche perché l'obiettivo ultimo di questo startup program di Talentis, ma comunque anche delle nostre attività, è quello di riuscire a creare il matching alla fine tra le startup o le aziende o gli investitori, e quindi crediamo che un prodotto di questo tipo possa avere delle grandissime opportunità di sviluppo e di strutturazione successiva, quindi direi molto molto bene. Grazie. Grazie e buona continuazione appunto con le prossime tappe e la finale che si terrà a Rapallo giusto a giugno. Ecco, che cosa si aspetta appunto dal vincitore di Talentis, insomma 2023? Quali sono le caratteristiche che dovrebbe avere? Ma sono le caratteristiche, il mondo della startup è molto, molto vario, sicuramente un'idea estremamente innovativa, con una startup che si sta strutturando, con un buon progetto di crescita e con una possibilità di sviluppo importante in un mercato con un trend in crescita. Ecco, queste secondo me sono le caratteristiche principali. Esattamente, grazie mille. Grazie mille a lei e buona continuazione, grazie.